Nicola, tu hai la passione per la musica, hai una band, ma dobbiamo dire che è uscito il tuo primo singolo. Sì, sì, il singolo si chiama Si ami non smettere mai, un singolo pubblicato a marzo di quest'anno e dedicato interamente alla mia ragazza. Tu hai la passione per la musica, si capisce chiaramente, come mai l'hai scritto in questo periodo questo singolo? Il singolo è stato scritto precedentemente, pubblicato poi quest'anno in seguito al lockdown, poiché penso che sia una cosa che accomuna molti artisti, il fatto che lo stare a casa, il concentrarsi, lo stare distesi ci ha aiutato molto a produrre. Dimmi un po', che genere musicale? Pop rock, pop rock italiano. Quindi in ogni caso la musica è di questo periodo, la musica è di questo tempo? Sì, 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 il genere diciamo è quello che va di più, quello che ancora adesso fa cantare e saltare le persone. Stai facendo dei concerti in questo periodo? Sì, sì, stiamo facendo qualche concerto anche se in minor misura considerato il periodo, ma non ci possiamo lamentare, abbiamo parecchi spettacoli in giro con la band, quindi... Come si chiama la tua band? Luna Nera Band, saluto tutti i componenti, siamo sette elementi, quindi siamo una band abbastanza grande. Vivete tutti a isola? Sì, sì, siamo tutti del posto, sì, tranne la cantante che fa il repertorio più inglese che sta a Crotone. Insomma, diciamo che la musica riguarda il nostro territorio, la musica piace ai giovani, piace a tutti, ma soprattutto credo che regali tante emozioni. La musica è semplicemente vita, quindi si ama per forza. Tu non lo mollare, non farlo partire, e lascialo dentro di te. Ama l'amore che ama sognare, ed insegnami a farlo con te. Giocaci insieme, continua a giocare al gioco più bello che c'è. Piange e solidi, e nei tuoi respiri, se ami non smetterai mai. Non lo mollare, non farlo partire, e lascialo dentro di te. Ama l'amore che ama sognare, ed insegnami a farlo con te. Poi giocaci insieme, continua a giocare al gioco più bello che c'è. Piange e solidi, e nei tuoi respiri, se ami non smetterai mai. E nei tuoi respiri, se ami non smetterai mai.